Giuramento. Nel nome di quanto è per me più sacro e dell'Italia, nel nome di tutti i martiri ed eroi italiani caduti a causa degli infami di qualunque nazionalità che ci hanno derubato nei decenni dei nostri umani diritti, per i profondi e sacri doveri che mi legano alla terra ove sono e vincoli di fratellanza che mi sono stati dati, per l'amore congenito in ogni uomo ai luoghi dove nacque sua madre e dove vivranno i suoi figli, per l'odio connaturato in ogni uomo contro il male, l'ingiustizia, l'usurpazione, l'arbitrio, per la vergogna di non avere sovranità di cittadino, né sovranità monetaria, né sovranità economica, né sovranità politica, né di nessun altro genere, per la tensione della mia anima, per la libertà impotente ad esercitarla, creata all'attività nel bene e impotente a farlo dai lacci e catene della servitù della globalizzazione, per la memoria dell'antica potenza, per l'imponente impotente consapevolezza della presente schiavitù, per le presenti ed ancor più copiose future lacrime delle madri italiane, per le centinaia di migliaia di falliti, disoccupati, disperati, suicidati, tutti figli morti o sopravvissuti ma nella disgrazia, per la miseria e la sofferenza dei milioni di italiani, io, consapevole della missione dell'Italia nel contesto internazionale e nel dovere che ogni uomo e donna nato italiano, italiana, ha di contribuire al suo adempimento, convinta del ruolo dell'Italia di grande nazione mondiale, che esistono in essa le forze necessarie a rifondarla, che il popolo è depositario di queste forze, che nel dirigerle in favore del popolo e col popolo sta il segreto della vittoria, cosciente che la virtù sta nell'azione, nel sacrificio, che la potenza sta nell'unione, nell'aggregazione delle anime, degli intenti e nella costanza della volontà, dono il mio nome ad Aggregazione, associazione di donne e uomini credenti negli stessi principi, sovrani del creato, e giuro di offrirmi tutto e per sempre al fine di rifondare l'Italia come nazione sovrana, indipendente, libera e a misura della donna e dell'uomo, di promuovere con tutti i mezzi di parola, scritto, azione, l'educazione dei miei connazionali attraverso Aggregazione, per raggiungere i nostri obiettivi e di raggiungere nel tempo la purezza d'animo con cui solo è possibile rendere la conquista durevole. Non appartenere da questo giorno in poi ai partiti che ci hanno condotto all'attuale rovina. Di uniformarmi ai principi, alle istruzioni e ai regolamenti che mi verranno trasmessi nello spirito di Aggregazione, da chi rappresenta con me l'unione dei miei compagni, e di conservarne inviolati i segreti a qualunque prezzo, di soccorrere per quanto possibile con l'opera e con il consiglio i miei pari nell'associazione e nell'aggregazione. Ora e sempre così giuro, e se io tradissi in tutto o in parte il mio giuramento, invoco fin d'ora il marchio del disonore sulla mia testa ed il mio nome, l'abominio degli uomini e delle donne, l'infamia dello spergiuro. Bene.